Ciao ragazzi, buongiorno. Volevo, sto sentendo tutti questi frigo da camper con prezzi esagerati, 1000-2000 euro. Io ho fatto questo, un Hisense da 150 litri. Beh, la dinette non mi serviva, al posto della dinette mi serviva grande frigo con 120 di frigo e 30 di cella frigorifera di ghiacciaia. Ecco qua, non fissato. Questo è lo spazio dietro, non so se riesci a vedere il passaggio dell'aria che sta dietro. Vabbè, questo è il braccio TV che si ripone qui a posto suo, si fa così, si abbassa il braccio, si abbassa la TV e si aggancia qua vicino. Eccolo qua. Vabbè, avete capito, no? Ho speso 229 euro. I decibel del frigorifero sono 40 decibel, i consumi sono proprio irrisori. 230 euro, ho detto 230, sì, e ti passa la paura. Ecco qua. Ciao.